Si è svolta ieri a Marsala l'udienza del processo al medico di Matteo Messina Denaro Alfonso Tumbarello, tra le persone chiamate a testimoniare dal PM della DDA di Palermo Gianluca De Leo, la segretaria di Tumbarello e il sindaco di Campobello di Mazzara, Giuseppe Castiglione. La mattina del 16 gennaio 2023, dopo aver appreso da organi di informazione social dell'arresto di Matteo Messina Denaro, ha dichiarato il sindaco Giuseppe Castiglione: "Ho visto il dottor Alfonso Tumbarello uscire dal suo studio medico, nel corso di una breve conversazione mi ha detto: 'Non fidarti mai di nessuno, nemmeno degli amici'. Io l'ho fatto e mi trovo in questa situazione". Così ha risposto il sindaco alle domande del PM Gianluca De Leo nel processo al 71enne ex medico di base Alfonso Tumbarello. Imputato per concorso esterno in associazione mafiosa e falso in atti pubblici per aver redatto numerosi certificati a nome di Andrea Bonafede, classe 63, per consentire al capomafia Matteo Messina-Denaro di potersi curare. Il sindaco ha poi aggiunto che Tumbarello dal dicembre 2022 fa parte della massoneria e che anche lui, tra il 90 e il 91, stava per entrare in una loggia ma che poi rinunciò. Il dottor Tumbarello ha sottolineato Castiglione, lo conosco da molto tempo ma non ho mai visto né lui né i suoi familiari partecipare attivamente alle mie campagne elettorali. I miei messaggi sugli appuntamenti elettorali li inviavo massivamente quindi a tutti i miei contatti telefonici e tra questi c'erano anche il dottor Tumbarello e i suoi figli, ma anche Andrea Bonafede classe 63 e la sua compagna. Il sindaco ha quindi aggiunto di conoscere anche Andrea Bonafede classe 69, quello che è nello studio medico di Tumbarello a prendere i certificati per conto del cugino omonimo che aveva prestato la sua identità a Messina Denaro. È un operaio tuttofare, ha dichiarato il sindaco, spesso chiamato per tamponare le emergenze. Un quadro, insomma, in cui tutto sembrava normale, ma dietro cui si nascondeva da anni uno dei superlatitanti più ricercati al mondo.